Cinque frasi di Voltaire che ti cambieranno la vita. 1. Il dubbio non è piacevole, ma la certezza è ridicola. Soltanto gli imbecilli sono sicuri di ciò che dicono. 2. Siamo tutti fatti di debolezza e di errori. Perdoniamoci reciprocamente le nostre sciocchezze. È la prima legge della natura. 3. Un vecchio amore è come un granello di sabbia in un occhio, che ci tormenta sempre. 4. La più coraggiosa decisione che prendi ogni giorno è di essere di buon umore. 5. Le grandi cose sono spesso più facili di quanto si pensi.